Alfonso Gatto è con Nicola Bagnano uno dei figli più illustri della nostra comunità, oltre che uno degli esponenti più significativi della cultura italiana del Novecento. Una figura straordinaria alla quale siamo legati tutti quanti noi, per la testimonianza di vita dedicata ai più deboli, alle battaglie di libertà, e anche per la sua poesia, per i suoi versi, stringati, secchi, ma suggestivi, ricchi di musicalità, al di là anche delle parole, questo era Gatto. E ovviamente per chi come me lo ha assunto come uno dei riferimenti dell'identità moderna della città di Salerno è una figura indimenticabile, come indica indimenticabile la sua definizione di Salerno, rima d'eterno, o alcune suggestioni del centro storico. Gatto è stato il poeta che ha colto uno degli elementi caratteristici del paesaggio salernitano, la luminosità, la luce del Golfo di Salerno. Se rileggete alcune cose sono straordinarie ed è così. Bene, lo ricordiamo, dobbiamo tenere viva la memoria di Alfonso Gatto perché una comunità che non ha radici, che non ha memoria, che non ha senso di sé non può avere futuro. Era dunque doveroso per me venire a rendere omaggio a questa straordinaria figura di intellettuale, di militante, di democratico, di artista. O nella mia stanza, nella mia piccola stanza, c'è un acquerello di Alfonso Gatto del 44 che ho preso da Lelio Schiavone, un'opera semplicissima di grande suggestione. Beh, sono questi elementi di memoria e di radici che ci danno speranza e forza per il futuro. Grazie. Grazie.